A Giovanni Fortunato con stimo Antonio Balbi, Santa Marina e Fortunato, Policastro Bussellino 20 luglio 2016 e qui abbiamo la figura della Madonna Santa Marina con il figlio Fortunato che attualmente le spoglie sono a Venezia. E questo per Giovanni Fortunato e Santa Marina, il legame che è Fortunato il suo cognome e Santa Marina il comune dove ha l'onore di essere sintaco. E io ho il piacere e l'onore di donare questa mia opera a Giovanni Fortunato con l'augurio che possa portare ancora più benessere successo alla città del futuro e alla sua prossima campagna L'Uomo del Sud per lì.